Hier ist alles verboten, auch das Leben. Und wenn jemand überlebt, dann nur durch einen Irrtum. Qui tutto è proibito, anche la vita. E se talvolta essa accade, è solo per sbaglio. Anche i tuoi sogni sono stati frantumati. Voi ci avete conosciuti. Che fortuna incontrarvi.
perdonatemi. Volevo dire ben altro. Non addolorarti ulteriormente. Ernest, non ti do il benvenuto. Ma fatti abbracciare. Jura. Oscar. Ma dove sono finiti i nostri bei tempi? La filarmonica di Monaco, i nostri concerti, i teatri, il pubblico. Gli applausi. I successi. Siamo stati compagni di viaggio alla luce del sole, vero? Ed ora compagni di viaggio nel buio più totale. Ah, il sole. Siamo in ebbrezzi, papà. E quanto durerà? Qui risposte non ce ne sono, né via d'uscita. Impossibile seguire il percorso del tempo. Il plenilunio, il primo quarto, il novilunio, sono diventati sogno. Vorrei poter dimenticare le ferite. Qui sono molto profonde. Sono dolente per voi. Che sbadato. Anche i miei sogni sono andati in pezzi. Un momento, io sento di avere i cocci ancora con me. È una fortuna, non mi pare? Ne dubito. Ma che dici? Che dici? Prima che questo viaggio li disperda, posso ricomporli. Mi guardate così perché non voglio lasciarmi andare? Perché non voglio morire. Vi sconvolge il mio desiderio di vivere. Va bene. Sento di essere atteso io. Lo capite? Atteso dalla vita. Il tuo ottimismo è fuori luogo. Qui nessuno è privilegiato. Attento. Che c'è? Sii più cauto quando ti muovi. Il campo è tutto minato. Con questa poca luce. Sei nuovo del posto. Non sai delle mie note. Guarda, sono sparse un po' dappertutto. Diesis, bemolle, maggiori. Sono tutte ingarbugliate. Che fatica a ricomporle. Carol. Amico mio. Chi sei? Posso aiutarti se vuoi. Sono un amico. Conosco la tua musica. La mia musica? Dov'è la mia musica? Vi prego, non andate via come lui. Non voglio perdermi come... Vuoi sapere delle brodaglie? Sgradevoli. Una al giorno. Hai notato i numeri? Quelli segnati in nero. Indicano qualcosa? Primo, secondo, terzo rancio. L'unico modo possibile per segnare il tempo. Il tempo. Attenti al tempo. Poveretto. Voi? Voi che siete ancora svegli? Ditemi dei vostri legami di sangue. Sono svaniti? I vostri sentimenti soffocati? I vostri strumenti dimenticati? A quanti è stato tolto il nome? Dicevi dei sentimenti. Possono essere recisi,
ma non dimenticati. E l'amore? Tabù. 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 Ma dove sono le vostre donne? Dall'altra parte del muro. Divisi, senza possibilità di comunicare. Il loro trascinio dei piedi è un segnale. Passeggiano come noi. Mi pare di riconoscerla fra le tante. Di chi parli? Della mia amata. Se così posso dire. Parlaci di lei. Una ventata d'amore sarebbe benefica. Non è il luogo adatto. Aprire una ferita è un gioco troppo crudele. Ma se i tuoi occhi denunciano un sollievo al solo cenno. Su, dai, ti ascoltiamo. Tante volte ho tentato di dirle. Di dirle che. Che l'amavi. Il coraggio mi è sempre mancato. Il canto mi è stato sempre alleato. Metafora dei miei sentimenti. Che gelida manina, se la lasci riscaldare. Vuoi farci ammazzare tutti? Tu vuoi mettere a tacere il gran dono che Dio gli ha fatto? Il canto non è forse più l'oblio dei mali? Oscar, finché sei in tempo, usa la tua arma segreta. Dichiara del tuo amore con la metafora del canto. Puoi star certo che giungerà fino a lei e alimenterai la sua speranza nella vita. La mia voce non ha la forza di superare il metro. È tardi. Tardi. Molto tardi. Siamo stanchi. Stanchi. Siamo attesi dalla fatica dei campi domani. Ma come potete chiudere gli occhi senza un briciolo di fede, un filo di speranza? Siete fortunati. È inaudito quello che dici. Avete mai guardato questo cielo? Non è come quello che si intravede da certi ghetti. Niente fumo e rognolo, prigionato da ambigui camini. Niente odore acre e cruento, testimonianza dell'ultimo viaggio dei nostri stessi simili. Niente. È terso. Siamo privati dei nostri affetti, della nostra libertà, vigilati, a distanza ma vigilati. Bisogna rispondere ad ogni appello, mattina, mezzogiorno, sera. Questo lo si può fare, quest'altro no. Questa è la mia vita. Se volete la vita, questa notte, nessun dorma. Nessun dorma? Sì, nessun dorma. Ascolta, continua, per Dio, vai! Tutto il mio amore è per te, il nome mio tu saprai, là, sulla tua bocca lo dirò.
morrà. E noi dovremmo mai morir. Morir. Tregua. Anche quando rompono le righe. Righe? Ha detto righe? Pentagrammi. I pentagrammi? No, ci concedono una cosa domenicale, dandoci la sensazione di essere abbandonati, come dire, a noi stessi. Non c'è violenza peggiore. Annullare l'identità di un uomo. Dopo aver vissuto intensamente la mia vita, dopo aver visto, parlato, udito, camminato, sofferto, pregato, gioito, dopo che l'arte, capite, l'arte mi ha tenuto sveglio fino ad ora, come posso arrendermi? Io amo la musica, amo l'amore, la vita e intendo salvarmi. Chi vuole mi segua. Ha perso il lume della ragione, non ti pare? Ma sei chiaro, chiaro come questo buio. Fino a quando pensate di resistere in questo stato di disperazione? È stata una vostra scelta quella di annullarvi in questa solitudine? Soffrire, sì, ma non come uomini senza speranza. Allora cosa suggerisci? Amare la vita. Nonostante tutto. In che modo? Siamo o non siamo dei begli artisti, dei poeti, dei musicisti? Scriviamo una canzone di resistenza, componiamo la musica giusta, diamo un po' di coraggio a noi stessi e ai nostri compagni di prigionia, Arbeit macht frei. Ve lo traduco nella vostra lingua, sembrerà più dolce. Il lavoro rende liberi. E noi dobbiamo sfruttare questo motto a nostro beneficio. Art macht frei. L'arte rende liberi. La musica ha uno straordinario potere terapeutico. Il tuo ottimismo è giustificato solo perché si muove. Io sono sicuro che l'arte riesce a dare un senso all'esistenza. Anche nelle circostanze più aberranti. Tu, Jura, sei anche un bravo poeta. Non ti sarà difficile comporre un testo per la nostra canzone di lotta, facendo bene attenzione però alle parole. Non devono mai esprimere la violenza in sé, ma lasciarla immaginare. L'immaginazione è sempre più forte della realtà. Io ti posso dare una mano. Compongo la musica. Un'ultima cosa, e questo riguarda tutti noi, per non destare sospetti. La regola è di memorizzare solo nella nostra testa. Non dimentichiamolo.
cielo spinato, carico di morte, è teso intorno al nostro mondo. Bene, bene. Lontani da noi sono tutti gli amici, lontane è casa, lontane le donne, quando muti marciamo al lavoro, a migliaia, sul far del giorno. Perfetto. Filo spinato, carico di morte, è teso intorno al nostro mondo. Filo spinato, carico di morte, è teso intorno al nostro mondo. Sì, un uomo. Intorno al nostro mondo. Tira sulla pietra, riempi la secchiola. Riempi la secchiola. Rimani un uomo. Il lavoro. Tira sulla pietra, riempi la secchiola. Tira sulla pietra, riempi la secchiola. Riempi la secchiola, riempi la secchiola. Fa tutto. Tira sulla pietra, riempi la secchiola. Sì, un uomo. Il lavoro rende libero. Rimani un uomo. Fa tutto. Il lavoro rende. Rimani un uomo. Che il lavoro rende. Lontani da noi sono tutti gli amici. Fa tutto il lavoro. Sgobba compagno. Lontane le donne quando muti marciamo al lavoro. Il lavoro rende libero. A migliaia sul far del giorno. Dove? Dove sono? Dove sono i vostri strumenti? Appena trovato, perso. Perso? Sì, lo dici bene, perso. Non restate così inchiodati. Cerchiamoli! Vaneggi! No! Sono lucido! Allora dici dove? Tra i rifiuti! Anche tra i rottami? Sì! Ma sei impazzito con questo? Chi cerca trova in un luogo come questo? Sei stato contagiato da qualche virus. Ma tutto ciò che entra dalla vostra rassegnazione su pazzia è... Recuperiamo! Costruiamo! Siamo artisti, non artigiani! Perdiamo altro tempo! Cerchiamo! Va bene il legno. Sì. I fili di ferro. Sì, sì, sì. Metallo. Sì. Rifiuti di guerra. Bah. Cimeli di guerra per assemblare un prototipo di monumento ai caduti. Ma dici di grazia, chi può essere utile? Noi, poveri disgraziati, per non essere vinti. Ma sono lontani i tempi in cui suonavamo con spensieratezza e passione. Le nostre dita si muovevano agili sulle corde, adesso sono impedite. Il cuore non invecchia mai. E le mani hanno sempre memoria. L'ho trovata, l'ho trovata. La mia nota. Dio si è ringraziato. Filo spinato, filo carico di morte, è teso intorno al nostro mondo. Tira sulla pietra, tira sulla pietra. Sì, un uomo, rimani, rimani. Lontani da noi, lontani a casa, lontani le donne, lontani le donne, a migliaia, a migliaia. Fa tutto il lavoro, rimani, rimani. Tira sulla pietra. Riempi la secchiola, tira sulla pietra, riempi la secchiola, grazie alla musica, le note saranno la nostra salvezza e la salvezza di chi le ascolterà. Se sono svaniti i legami di sangue, per fortuna restano le amicizie. E io sento di dover ringraziare qualcuno
per avermi fatto ritrovare i miei amici. Amici miei, siamo pronti? E allora via con la musica. Finché c'è la musica, c'è anche la speranza.